rosalia e rauv aleandro hanno annunciato il loro fidanzamento alla fine del videoclip ufficiale della loro nuova canzone beso mostrano i momenti più belli della loro storia d'amore uscita allo scoperto nel 2021 infine l'anello di diamanti al dito della cantante catalana rosalia e rauv aleandro si sposano è uscito oggi 24 marzo 2023 il videoclip della nuova canzone delle due stelle della musica latino americana coppia nella vita e anche nella musica nel video ufficiale di beso il nuovo brano che li vede collaborare insieme mostrano i momenti più belli della loro storia d'amore poi l'anello di fidanzamento al dito della cantante catalana così hanno annunciato il loro fidanzamento ufficiale il videoclip ufficiale di beso si conclude con rosalia in lacrime mentre emozionata mostra l'anello di diamanti al suo dito al buio si inquadra o mio dio ho tutto il mascara sciolto dice poi ti amo le parole al fidanzato prima di baciarlo lp pubblicato dalla coppia contiene anche altre tracce vampiros e promesa che raccontano il loro amore nelle diverse fasi della relazione le canzoni possono essere intese come fasi dell'amore una delle canzoni ha più a che fare con il passato una con il presente e l'altra con il futuro le parole della cantante catalana riportate da cosmopolitan la cantante catalana riportate da cosmopolitan la cantante catalana riportate da così Grazie a tutti.